Sullo percilo che vi porta in Lubaese d'antisant andiamo subito a ritrovare Frederic Danesi e suoi invitati. E bacogliamo qui a 700 metri d'altitudine in questo paese d'antisanti, e siamo qui piazza Aieja, in giro a noi un punto di vista tremendo, in cui da una parte montagna e dall'altra parte il litorale in cui mare. Per parlare di questo regione ritroviamo i nostri due invitati, a cominciare in Cuba, il maire di questo comune, Antonio Alessandrini, saluto a voi. Buongiorno. Philippe Meunier, saluto a voi, siete agricoltori voi in questa regione. Principiamo in Cuba, Antonio Alessandrini, 600 persone campano all'anno qui in Antisanti, sono spartiti girati tra a Gimaio Baese e poi a Biadia. E giusto appunto, come la si spara questa popolazione? Oggi la popolazione cresce di poi ogni pochi anni, siamo felici che non sia così. Ne siamo fieri, non è mica un azzardo. La popolazione si ripartisce per 150 persone in piedi in montagna e il resto in piedi. Ci sono i paesoli da vedere anche il Borizzone, Munio, Campoquarcio. La comune è una e unita ed è così che noi avveniamo. Allora, una delle sfide maggiori per questo comune e per altre di noi dell'interno è di mantenere questa gente tutto l'anno qui per campare sopra luogo. Avete abbiamo un'epoca di decisioni politiche e due principali, quali sono? Beh, quelle sono, primamente, gli permette che la gente possa campare in paese, in comune, è l'umano che conta. Può fare tutto ciò che volete, ma soprattutto occuparsi dell'umano. Le principali misure è che la gente possa stare in paese, in comune, pagando assai meno caro che nel Troa comune, a oggi, che è oggi, 17 appartamenti comunali, e comuni che non hanno tanto sono rari, e abbiamo messo in piazza di poi a 2 anni la prima comune di Corsica a fare un aiuto per il trasporto che permette alla gente di beneficiare di 600 euro all'anno per potersi spiazzare, per poter lavorare. Siamo coscienti che se somme questi non bastano mica. Allora, a livello nazionale tutto il mondo ne parla un po' tardi a un senso, e poi più di questo abbiamo messo avanti poi poco la comune ha costruito le condizioni d'accesso alla proprietà per 6 giorni di un paese che hanno comprato terreni per fare le case in Antisanti a un prezzo di 22 euro un metro quadrato. La commissione si è riunita e 6 giorni così hanno spawnato, sono permessi di costruire per potersi installare in paese di ciò che noi chiamiamo l'accessibilità alla proprietà in primo accesso. Allora, l'altra realtà di questo paese è di noi l'agricoltura che si sfrutta principalmente in piaggia. Ne parleremo da qui una stondetta in Cuba e Philippe Meunier, o tempo di scoprire con questo riporto che abbiamo fatto in cui Enzo Giuliano. Sotto la capitana Antisanti pare come addormentata. Eppure tutti non si riposano. Sto operati lavorano per scambiare canalizzazione d'acqua. Lui Cataniello segue dal cantiere per Ameria. L'accesso all'acqua è un gioco più che importante per questa comune rurale in montagna. Il progetto spassa 1 milione, abbiamo avuto la subvenzione della ZTC, dell'Agenzia dell'Acqua e un apporto della Ameria, della comunità d'acqua. Poi i clienti l'acqua chiamano cara quelli che l'hanno alla farmacia a fare così. Qui l'acqua non è mica cara, non è mica cara, e per i nostri vecchi che hanno poco ritirato di radio gli diciamo un bel affare. Migliorare le condizioni di vita in paese passa in per i servizi proposti in questo casale a Meria, lo scagno a Bosta, ma di noi una bottega aperta tutto l'anno, un luogo sociale in noi, l'occasione per i paesani di scontrarsi e di domandare notizie di famiglia. Parce que je savais pas que tu avais 5. J'ai 5 carrières pour tes enfants. Alexandre, il en a 3. Je savais pas qu'il en avait déjà 3. 2 garçons et une fille.
Altro luogo importante per la Baisana, il centro di primo soccorso costruito 41 anni fa. Ha permesso a generazioni di campane di studioni e di lavoratori, oggi sono 15 spenditori, tutti volontari, e a squadra di un giorno sotto il comandamento di un tenente Guillaume Franchi. Qui vont vérifier le matériel du CCFL et deux qui font le reste. Bon, le VSAB, je suis très attaché donc à la commune et au rural, donc que ce soit à travers l'associatif. Depuis très longtemps, je suis d'ailleurs président de l'association sportive d'Antizanti également. Donc oui, on entend souvent qu'il faut sauver le rural. Nous, ça fait des années qu'on s'y emploie et on fait le maximum. Donc socialement, c'est très important qu'il y ait une caserne qui est présente toute l'année sur Antizanti. Et j'irais même jusqu'à dire économiquement, forcément, puisque bon, ça représente peut-être pas grand-chose, mais alors le personnel va faire ses courses à l'épicerie, ils vont s'arrêter, prendre des boissons au bar. Voilà, c'est tout qui fait qu'on essaye le maintien de la vie dans le milieu rural. Questa canzone che noi sentiamo dal principio Metal Onore Antizanti fu scritta 40 anni fa da Stido Doridando. Sicuro è uomo felice quello che ci face cena. Oggi l'uomo di Aridirada e campa sempre in paese, canta e suona in cui stesso viaggiare. E ci ritroviamo dunque qui in cui i nostri due invitati, dunque parliamo d'agricoltura in Cuba e Philippe Meunier, si è stato fra l'altro produttore di clementine qui e di primo regione in Francia. Cosa rappresenta la clementina da un punto di vista economico per questo regione? Per il regione è assai importante, è il primo luogo nello stato imposto in Corsica, normalmente 62-63, ora c'è base di 30.000 donne che sono fatte tutti gli anni. Più di 40% sono fatte qui in comune e fa che in questo luogo qui c'è assai famiglie che campano, che hanno campato, posto che ci sono torni giovani che si installano ed è un luogo veramente che è fatto per la clementina. Di veramente questo luogo qui dove si trova la clementina la più buona si può dire. Bon, noi siamo appena, perché siamo di un paese, ma è veramente una clementina appena differente dell'altra. In 2007 c'è di radio a stampa IGP l'indicazione Prodetta. Cosa è cambiato qui? Beh, si lamenta 2000, 2002, 2003 la clementina si vinceva mica assai soliti, cioè veramente aveva assai luoghi, assai arbori per poter campare appena. Poi dopo c'è stata una strutturazione in filiera. La gente si sono uniti, hanno messo il mercato tutti insieme a clementine, fa che hanno fatto qui, l'IGP è stato un affare straordinario, posto che ora veramente si vince i soli e si permette di campare di a clementina. Una parola torna a Nantarubrezzo, si sa che le prodotti qui partono in continente per giungere donna più cara, allora come va per far calare su prezzo il costo dell'alimento è una delle preoccupazioni maggiori, si sa, dei consumatori? È una preoccupazione maggiore, sicura, ma non si può mica dire che la clementina parte il continente e riviene e trovare una soluzione perché la si piace meno cara. Non è mica così che si passa al mercato, perché per avere un mercato cioè una démarche che si va in grosso e per avere la clementina qui cioè sviluppare veramente la produzione locale con la vendita locale. Allora parliamo non solo con Mère, giusto appunto di Salea tra a Gema di Obese e poi a Biaglia, poi iniziate appena a Bro e Giradio. C'è la clementina, ma mica solo, ci sono di noi altre attività in giro, l'agroturismo si può dire da sviluppare per far campare i paesi. Beh, io ho fatto la scelta in 90 che installarmi qui con le pecore e con i cavalli. Abbiamo avuto le clementine si lamenta 2000 e poi dopo si vinceva mica solo con le clementine, abbiamo cacciate e abbiamo fatto lucernati. E ora c'è un'altra possibilità che si mette in piazza di con l'alleva dei cavalli di poter sviluppare tutti i circuiti che si facciano qui in giro al paese e che abbiamo messo in marcia con la comune e con la comunità di comune e oggi cerchiamo di sviluppare l'agroturismo ma abbiamo un problema essenziale di avere la lode per la gente qui. Faccio che siamo obbligati a costruire ciò che non esiste mica.
Allora, per compiere con voi, Antonio Sandrini, l'accesso al volontario alla loro Gerardo di una preoccupazione maggiore, ci lavorate noi? Io ci lavoriamo noi, dividiamo i progetti che la gente ci portano, soprattutto le famiglie che vogliono costruire qui, in Antisanti. È importante per noi di venderli all'accesso, a suente esodere che sono esoie e giustamente per mica creare speculazione, oggi la Comune mette tutto in ballo perché un giorno di un paese si possa stare là e costruisce tanto terreno di uso babone, uso zio che l'ha ereditato. E oggi ci battiamo giustamente perché questi giorni così si possono stare là in paese senza non avere mica da pagare un terreno 90 o 100 euro al metro, un delusivere in altro in Corsica. Ecco dunque per questo punto qui dell'estate in Antisanti, subito a seguito di vostro notiziale.